Oiaio! Ora, passo puntato e molleggiato Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e con le braccia lato, lato Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, ancora Otto, sei, cinque, quattro, tre, due, uno Centro, un, due, apro, un, due, apro, un, due, apro Qui, e qui, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto e ancora Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno Lato, lato, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto Allargo le gambe, faccio la stessa cosa Un, due, lato, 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 e qui, lato E, lato, giro, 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 qui, giro, qui, giro, e giro ancora Tutto bene? Sì Un minutino Solo un minutino Ok, scendiamo Riprendiamo la nostra kettle Ora, da qui Twist, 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 twist Piano piano, mi raccomando, qui E Twist, twist Si sente il fiatone nel microfono Qui E Giro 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 Qui Giro Un minutino Che è già finito Da qui Ci prepariamo Swing Swing Su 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 Due mani Swing Il lavoro parte Da glutei E femorali E femorali Su E Su Qui Su Salgo Un minutino Solo un minutino Su E Salgo Su Questo solleva i glutei Quindi Un'ora Quaranta minuti Tutti Fino alla fine Stop Stop E Ritorno Qui On Due Salgo Su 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 Doppio Doppio Su Doppio Su Su E Su Qui Salgo Su Qui Continuo Su Su Qui Non mi fermo Su Qui E Su Qui Ed ora Uguale Uguale Ma Il terzo Doppio Doppio Qui Salgo E Su Qui Doppio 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 Su Doppio Doppio Su Qui Su Qui Su Salgo Su Qui Su Bene Ora Abbassiamo Abbassiamo magari un po' il peso eventualmente Poi Perché è un po' faticoso Allora Si scende Qui E Tre e mezzo Non di meno Su Qui Salgo Qui Salgo Giù Salgo Qui Salgo Qui Salgo Salgo Giù Salgo Qui Una posizione comodissima Per fare il row Da passati Pensate Ci mettiamo E Andiamo Row Qui Su E Salgo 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 E Salgo ancora Su E Su Su Qui Ok Si ritorna Sul trampolino Sei stati bravissimi O no Un Due Qui E Incrocio Apro Qui E Apro Apro E Qui Apro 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 Qui Incroci per i pettorali Apro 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 ancora Qui E Apro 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 Qui Ora Un Due Apro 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 Qui Qui E Qui E Apro Qui Apro Apro Qui Apro Dopo ci serve Il Tappetino Velocissimi Velocissimi Tappetino Qui In Si Da qui In Ginocchio Torsione In Ginocchio Torsione Giro Qui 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 Torsione Torsione Giro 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 e giro, ora sul braccio, qui, cambio, da qui, da qui, appoggio e salgo, appoggio e su, due, qui, tre, qui, quattro, qui, cinque, su, sei, su, piano piano, sette, su, sentite, otto, mantengo, otto, e cambiamo, dobbiamo mantenere l'equilibrio, sembra semplice, non lo è, vado, un, su, due, su, tre, su, quattro, su, cinque, su, sei, su, sette, su, otto, ancora uno, anzi due, o, su, due, e su, ok, lato, un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, cambio parte, qui, un, due, tre, tre, quattro, cinque, sei, sette, e otto, ok, lasciamo qui la cat bone, saliamo, respiriamo, uno, e giù, ancora, uno, e giù, una un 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 Grazie per la visione!